di tinturia, di tutti gli artisti, di divertirsi e di partecipare al grande concorso tinturia torna sana a casa da mamma di Vasa partecipare è semplicissimo basta che quando ti nevo a concerto ti vivi 50 genes e poi fai guidare un altro così non ti fai male tu non fai male agli altri torni a casa sano, si tranquillo, si felici non distruggi famiglie per la coglionaggine di ubriacaggine che c'hai nella tua testa e ti metti di mano a macchina e la vita continua a casa ci sono due persone che ti aspettano torni a casa sei ubriaco e dici mamma sto male e domini come ho fatto tante volte io però ha guidato un altro che ti ha accompagnato a casa questa è una cosa bellissima partecipate a questo concorso torna sana a casa da mamma di Vasa questa canzone si titola A ballo senza spalla uno perché non voglio restare solo due picchia ma vedi in sicuro c'è la gente usare di famiglia buona oggi è meglio se ma meglio se c'è e balla e balla se ne ho capito se fa solo le notate cercano scura e furano ma montate e chi si ha il cuore non può sbagliare e non si riconosce sotto e non l'amore